musica no sempre con la cappa è vero che si sente più a sua la giuna c'è delle mani veramente spropositate quello grosso l'altro che è finito il pilota l'ho lasciato lì si no, non sarà mortissimo Farsi le canne nell'elicottero Let's move out Ma guarda che cazzo di spalle che ha C'hai i vitini micro come L'Olympia Le spalle è la missima Sono i cannati della madonna E' il punto ferito Cosa Cosa Che corsa plastica Che robottino Eh certo Se la cinta c'è un tipo Un cobra Questo è il protagonista che si tromberà La mamma mia Si tromberà Dove erano più male gli altri Arrivano sempre all'interno di pochissimo Sempre qualche secondo Che sfiga Ah avrai visto che le bacche Sono state prese Ma guarda Forse Bisognerà andare dal sentiero forse Che no stronzo Non farti insultare Ma la chiamerà il capo con la voce rocca Easy Easy Ha rotto una bella ovo fazza Screggio Sotto al piede Subito Ma cosa Sono rimorto Basta E lui perde subito la cappa Su Che fine Wrestling con il dinasauro Merda Basta Non so se ci fosse stata la bambina Non so se ci fosse stata la bambina No il papà Non ce l'avrebbe fatto Che violent Aia No eh No Se non ce la fai qua gli mangia la faccia Quelli che dei versi stupidissimi In se... Ohhhh L'ha ucciso Tra l'altro Si Ma non è mica qualcosa Minchia Adirittura Big guy Minchia scemissimo La nocciolina Adirittura Non la chiamare rinforzi Vedrai Tanto c'è il barbuto gigante A calce li prende Eccoli i richiami Ma il napoletano Il tipo prossimo E stavando l'aliena Ma questo